stanno per arrivare. Bene, bene, bene. Oh, i piccioncini. Buonasera. Buonasera a tutti. Buonasera. Maria, pensaci tu. Allora, io e Giovanni vi comunichiamo. Che vi volete sposare? Veramente ci siamo sposati. Scusateci, ma per motivi di sicurezza abbiamo evitato di dirlo. Veramente carini, belli e birbantelli. Grazie Maria, grazie. Grazie Peppino. Auguri. Grazie. Auguri Francesca. E io, che sono la testimone, anche a me gli auguri. Auguri anche a te. Auguri. Auguri anche a te, ma attenzione che a volte i testimoni non sono attendibili, vero Giovanni? Vero, Io vero. lo sono. Posso confermare il loro amore senza ombra di dubbio. Il matrimonio è stato voluto da entrambi e adesso finalmente sposi, con la gioia infinita dell'amica mia Francesca. Peppino, Sì? adesso puoi baciare la sposa. Prima Signor Falcone. Che piacere. Il fidanzatino di mio marito. Il mio piacere maggiore. A proposito, il fidanzatino, che adesso è tuo maritino, mi ha detto che vorresti andare in Grecia. E io, che rimango solo, se aggiungeste un posto in aereo, anzi 2, sarebbe meglio. Non posso mancare, Sentiamo questa tresca. perché a me piace la Grecia, soprattutto 2 isole. Una è Skiantos, che sta per Chateau d'Amour, e l'altra è Skoperos, che sta per... Non lo vogliamo sapere. E a proposito, quella questione la stai sistemando? Ci sto lavorando, ma adesso lasciatemi assaporare il gusto della libertà. Peppino, in Grecia organizzeremo una battuta di pesca in comune. Sì, tu armati di lenti tanto non peschi mai niente. Io non pesco mai niente, se alle ore pesco sempre. Se vedi che in Grecia non abbiamo la scorta. La scorta? Ma che c'entra la scorta? Sentite, a Lipari siamo scortati. Mischini, subito dei carabinieri sott'acqua, prendono i pesci e gliela cacciano alla lenza. E lui sorride tutto contento che ha pescato. A così l'ho fatto. Ah, così ho fatto. E allora brindo alla famiglia, brindo alla giustizia, brindo all'amicizia. Ma com'è che siamo amici? Io me l'immagino. Gli opposti si attraggono. Cioè? Lasciamo perdere. E allora auguri ai figli maschi. Peppino, non si fanno orfani. Francesca, permetti che lo abbracci. Accuccia, cagnolo. Ma almeno datevi un bacio. Solo per questa volta, non ti abituare.